Si dice che per ogni vita ci sia un autore che la scrive e io vorrei parlare all'autore della mia vita, vorrei parlare con la persona che sta scrivendo la mia vita. Ma che cazzo stai combinando? Ma sei ubriaco quando hai cominciato a scrivere? Ma tu ora non è colazia, non hai non sto capendo niente. Occhio a te! Dico una cosa top, siamo giocare in Champions. Bellissimo, bellissimo perché al gol hanno risultato anche chi non ne ha mai visto. Ora! Mamma mia!